L'acqua per l'agricoltura è un bene prezioso, soprattutto d'estate. A Verona, grazie al Consorzio di Bonifica Veronese, molti imprenditori agricoli stanno modernizzando i propri impianti di irrigazione, cosa che permette un risparmio di tempo, ma soprattutto di acqua. Sara Barovier e Claudio De Zan. Valpolicella, vigneti a perdita d'occhio e poi più a sud i frutteti, mele, pere, soprattutto kiwi e fragole. Un tesoro per l'economia veronese che va innaffiato senza sosta. Un monumento antico all'acqua per l'agricoltura è questo, risale al 1800 e dalla presa irrigua di Gaium a Rivoli Veronese. Tutto è iniziato da qui. È partito dalla seconda metà dell'Ottocento con la realizzazione di un'importante opera di derivazione dall'Adige che ha portato l'acqua nella campagna veronese attorno a Verona, cioè tutta la campagna che è a nord della fascia delle risorgive, prima quasi incoltivata perché tutta arida, e con l'irrigazione è iniziato un grosso sviluppo con la frutticoltura e tutto il resto, per arrivare ai giorni nostri dove con la continua evoluzione adesso si cerca di eliminare l'irrigazione a scorrimento. Eccola l'irrigazione a scorrimento, sistema di paratoie e tanta acqua tutta assieme che invade i campi, una tecnica superata. Il Consorzio di Bonifica Veronese, che si estende su una superficie di 160.000 ettari e cui fanno capo 19.000 aziende agricole, sta pian piano trasformando il sistema di irrigazione. Era il glorioso pionieristico passato. Quello che vediamo adesso è l'agricoltura di oggi, l'agricoltura super specializzata, l'agricoltura che ha bisogno di un apporto limitato d'acqua ma continuo e costante. E abbiamo una grossa necessità sia per l'ambiente sia anche per questa agricoltura specializzatissima di riuscire a trasformare il più possibile tutti gli impianti che erano, ahimè, a scorrimento in impianti a goccia e in irrigazione a pioggia. Servono investimenti e il coinvolgimento degli agricoltori che dovranno dotarsi degli impianti, ma il risparmio d'acqua è la scommessa da vincere.